a giù purtroppo avevo detto che se la Juve vinceva mi mettevo una maglietta della Juve bianca cartigienica e nera allora questo video lo voglio dedicare per l'ennesima volta al vostro grande presidente allora con quelle dichiarazioni che hai fatto a Madrid se sei riuscito a far saltare una cosa perfetta Mertens è riconoscibile mi sono andato a vista di Mertens è un po' di spietta perché se è una lotta man mano ti stanno schifando tutti quanti e poi a proposito a proposito che dici sta a Madrid? che dici sta a Madrid? l'unico che ha avuto Cazzimba è Ziggia e beh tu continui a Cazzimba non lo dici che ogni anno vinci sempre solo tu boccacchi da morti ci un Cazzimba che sto vuole scurneccato che se esiste io veramente non mi manchino solo tu che bastarda ragazzi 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 mi dici tu che ogni anno vinci solo e sempre ed esclusivamente tu stiamo facendo la sparata tu non hai sparato un Cazzimba come l'hai fatto a Madrid? falla stiamo aspettando falla con questa nonna la fai ha sempre avuto di schifare ancora e più assai e mai manchi coppa in Europa League perché questo non viene ragazzi ragazzi la Juve anche questa volta rubato perché mi sa che c'era un rigore su su Albion e l'azione di dopo grandissimo grandissimo assist di Higuain dalla sua area di rigore abitiata a Dybala Dybala dalla palla a quadrato rigore due passaggi ed è andata nella nostra porta coppa nel calcio tangolo non avvolo scena ci avviciniamo ma che squadra di Serie C due in attacco calcio tangolo di passaggio rigore con loro rigore legato a loro alcuni scherri vanno rivisti ma che amma rischia su Mario uno di cose però sono forte hanno vinto loro per l'ennesima volta sempre grazie a te presidente del Cazzo che hai vendito Higuain alla Juve cioè se tu vuoi vincere se tu vuoi vincere vuoi speri vincere ma chi ci dà Higuain hai vendito chi l'ha già senza Higuain l'anno passato ci hanno visto un cazzo in bocca ma qua non vanno a loro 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 vanno vanno non è ma erano vanno praticamente voi non dir continuate così salvi, schifalo, continuate con la testa del mio pagà proprio